Chiara amore sono passati ormai quasi dieci anni da quando per la prima volta abbiamo incrociato i nostri sguardi rimasi talmente tanto folgorato dai tuoi occhi che goffamente sbagliai a riconoscerne il colore sono cerulei non azzurri eccoci qua oggi davanti a tutti i nostri cari ti prometto che qualsiasi sfumatura di colore prenderanno le nostre vite in futuro sarò sempre qui al tuo fianco ad amarti oggi come ieri domani come oggi ti prometto di mantenere la nostra vita incredibile piena di entusiasmo ti prometto che non dimenticherò mai di ridere alle tue battute e che ci divertiremo insieme anche quando saremo vecchi e stanchi ti prometto che resterò la stessa aromascatole precisinati sempre così potrai continuare a dirmi quanto io sia pignola ti prometto di rispettare ammirare e apprezzare te per quello che sei la persona più calma onesta intelligente brillante pignola e bella che io conosca e ti prometto che ti amerò più di qualsiasi altra cosa cosa è Mendoza? si che è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.